Sono stati sorpresi a prelevare un ingente quantitativo di sabbia marina dall'edemanio marittimo di Contrada Bulala a Gela, a poche decine di metri dalla linea della Battigia. Sono tre incensurati originari di Vittoria in provincia di Ragusa, arrestati dai carabinieri del reparto territoriale di Gela e dello squadrone eliportato Cacciatori Sicilia. I tre stavano caricando la sabbia con un escavatore su due grandi autocarri nel territorio ricompreso nella riserva naturale orientata a biviere. L'area presa di mira è di interesse paesaggistico e naturalistico, fa parte di una zona a protezione speciale ed è un sito di interesse comunitario. I carabinieri hanno accertato che gli arrestati si erano già impossessati di 84 metri cubi di sabbia destinata ad essere utilizzata nel settore agricolo. Un così importante prelievo di sabbia avrebbe causato un gravissimo danno idrogeologico all'arenile. Sequestrati i mezzi utilizzati, i tre si trovano agli arresti domiciliari.